Occhio dentro, massi nei due, finisci dentro Jack! Vai lì, vai lì, vai lì, vai lì! Dai Nico, vai dentro tu, vai lì, vai lì! Uno, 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 uno! Uno, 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 uno! Guarda qua, guarda qua! Guarda qua! Chi lo prende quello altro! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Veloce, se la gioco! In linea con la barriera! In linea con la barriera! Eh! Oh! Oh! Bravo, bravo, bravo! Dai, dai! Dai, dai! Calma, calma! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! ... ... Occhio alle spalle, massi! возвращ engineers! Grazie